Compie dieci anni Disco Diva, il festival che da un decennio fa convergere a Gabicce Mare il meglio della disco music internazionale in un tuffo trasversale fra anni 70, 80 e 90, ha riunito una sorta di best of della storia del festival gabiccese fra grandi ospiti internazionali e DJ set. Come ogni estate in tanti si sono ritrovati a ballare sulle note di Disco Diva, da quelle dei Delegation a David Nobles, da Key de Creole de Coconuts a Montefiori Cocktail. È nata dieci anni fa, proprio in questa piassetta, in una serata, anzi in una giornata d'inverno, ovvero il giorno del mio compleanno, il 7 dicembre, io la chiamo in stato di illuminazione, guardando il panorama e vedendo tutta, c'era anche qualche fiocco di nere, vedendo tutta una situazione vintage, ho detto ma qui non ci ha pensato nessuno a fare un festival della disco dove tutti abbiamo i locali storici più importanti. E quindi immediatamente mi sono rivolta all'ex sindaco appena insediato e ha sposato con grandissimo piacere questa idea. E di qui è nata Disco Diva e ridendo e scherzando siamo arrivate oggi alla decima edizione, quindi oggi veramente accendiamo dieci candeline per un festival divenuto internazionale. Questo festival ha di speciale che sa essere coinvolgente, entra dentro le persone, riesce a farle muovere, a farle ballare, a farle divertire, sorridere. Io sono meravigliata, ogni edizione è sempre di più di quanto la gente scelga Disco Diva per liberare la loro anima. È un festival inclusivo, è un festival dove possono partecipare tutti e dove le persone si sentono libere dal modo di vestirsi, dal modo di vivere, dal modo di comportarsi, di essere veramente, di calarsi dentro a Disco Diva. Quindi si torna, grazie a questo festival, dentro gli anni 70 e ci si libera. Ci si libera veramente, cuore e anima e ci si deve divertire. Dicono che la magia che si respira qui non la si ritrova in altri festival, vuoi per la location, vuoi per l'organizzazione, anche la ricerca artistica, tutto c'è, noi abbiamo ogni anno sempre più gente che, oltre a quella che abbiamo, viene proprio anche da tutto il mondo, quindi siamo molto felici.